Stiamo trasportando i legni di abete per il mobile del bagno. Andare in macchina no? No, è più comodo con la moto. Aspetta, prima che ci prendano per matti, lo facciamo solo perché siamo a 100 metri da casa. Siamo Marina e Maurizio. Volevamo soltanto viaggiare e finalmente abbiamo comprato il camper dei nostri sogni. Ma chi caspita lo sapeva che era infiltrato? Rimanete con noi per un'estate piena di video nerd e tutorial su come ristrutturare una caravana infiltrata. Bentornati in questa nuovissima, fighissima, super glassatissima puntata. Iniziamo a fare il mobile del bagno. Il mobile del bagno sarà una mensola da 43 cm più o meno, in pino, altro spessore 3. Pino, il mio amico Pino. Molto semplice, la vernicieremo con quello stesso prodotto che abbiamo dato per la plafoniera, che quindi dovrebbe essere resistente all'acqua e agli urti. E con quello che avanza farò una spalletta di sostegno che dovrebbe essere intorno ai 77 cm, quindi un'altezza buona. Ma la particolarità sarà il lavello, perché siccome non ci piacevano complicarsi la vita, insomma, ma perché no? Comunque non ci piacevano quelle che c'erano in giro. E allora che cosa abbiamo fatto? Abbiamo comprato un'insalatiera in PVC, non so che materiale, melamina, che andrò a bucare e metterò un sifone lì, basta. Verrà incollato sopra e così abbiamo... e buon appetito! E mangeremo l'insalata. Allora ho messo la nostra mitica riga per riuscire a fare un taglio dritto, ovviamente con lo spessore della lama. Che bello il falegname, mi ricorda praticamente la mia infanzia. Perché mio papà era appunto falegname, mio nonno, una famiglia di falegnami, e si vede che ce l'ho nel sangue. Cosa sto facendo? Sto levando i spigoli vivi, uno perché così rimane un pochino più finito, e poi appunto non evito rotture perché si scheggerebbe. E due, siccome questo qua è uno spigolo vivo che sarà giusto nel gomito, sapete quando siete in bagno, no? Hai un movimento quando prendi la carta che fa così e mi fermo. In questo momento io lo so già che quello spigolo sarà qua, quindi evito stondandolo un po'. Faremo una carta più fine. Te la do se vuoi. Ho tutte le grane che vuoi. Zeri grane quante ne ho io. Ovviamente per i pezzi più grossi mi avvalgo. Per chi fosse interessato sto usando una maglia 240 e fine adesiva, questa qua è la ritagliata Marina, l'abbiamo fatto vedere in un video, vi lascio il link qui sopra, e, per renderlo abbastanza fine, niente di più, una finitura. È venuto bene. Devo dire una cosa, la sensazione di levigare il legno è... non so, è una soddisfazione personale toccarlo, modificarlo, che non so se capita a tanti, ma in questo momento a me veramente sta piacendo tantissimo, è pazzesco, bello, una bella sensazione. Devinanza! Com'è? Questa parte qua è un po' brutta, c'è un nodo, lo stondo, quindi non potrei mettere, diciamo, l'angolo dove la parte stondata vi avrebbe comunque uno spigolo, quindi lo accorcio che rimane leggermente più dentro rispetto al piano sopra. Semplice. Sui gin tonic. Perché quando vernicio c'è sempre il cielo incerto? Ma di là tanto bello non è. C'è più sole però. Aspetta. Allora, là c'è il Marocco. Là. Ops. Ecco. Appoggiarsi. Diciamo che È secco proprio. Quante mani vuoi dare? Tante qua, gliene do veramente tante. Ne darò 4-5, vediamo. Anche perché insomma qua bene o male ci sarà acqua, ci saranno tensili pericolosi tipo gli spazzolini. Lo sto verniciando prima di bucarlo, vi devo portare avanti perché abbiamo ordinato il lavabo, poi vedrete
vedrete. Arriverà forse venerdì, oggi è mercoledì, quindi anzi stasera esce il video. Vi devo portare avanti in qualche modo. Non è un problema perché lo vernicerò, poi quando faccio i buchi per i vari incassi, dove appunto metterò rubinetti, lo scarico eccetera, al massimo lì faccio poi un giro di Sikaflex perché sarà super protetto. Ma che bello, ti piace? Sì, soprattutto quando lo fai tu. Ma tu fai come le fette biscottate e la marmellata, prima lo metti su e poi lo togli. Mia mamma, che forse probabilmente magari sta guardando il video, quando ero piccolo per non farmi ingrassare e non c'è riuscita, prendeva le fette di biscottate, metteva sopra la marmellata e poi faceva a me è rimasto nella testa quel per togliere l'eccesso. Vero mamma? Data astrale? Giovedì 28 agosttobre. Ah, per il caldo. Ci ho messo un attimo a arrivarci all'ottobre. Scegliamo sempre i momenti migliori in cui fa meno caldo. Vedi, in una giornata dove uno vuole rilassarsi al sole, prendere il suo sole tranquillo, c'è deve essere qualcuno che ti parla nell'orecchio. Ah, è bello, eh? No. E bentornati. Cosa stiamo facendo? O meglio, cosa sto facendo? Stiamo miscelando due lavori, nel senso che ieri abbiamo tagliato i pezzi di legno per fare il mobiletto in bagno, li abbiamo verniciati ieri e questa mattina e stiamo aspettando che asciughi perché la seconda mano non è proprio così, non asciuga molto veloce e probabilmente gli darò anche una terza stasera. E allora nel frattempo, perché qualcosa devo fare, voglio montare questi faretti a LED che ho preso, che sono degli specie di fendinebbia, anche se non sono dei fendinebbia. Perché? Perché la nostra idea è comunque di non viaggiare di notte, ma in caso dovessimo viaggiare di notte almeno abbiamo delle luci che ci supportano un pochino il viaggio. Sono a LED da 120 watt, almeno così dichiarato, poi sono cinesi, non si sa. Ho letto le recensioni, vanno bene, ma non sono 120 watt, però insomma li proviamo. Costano 20 euro, non è che costino molto. Sicuramente fanno più luce di queste due lampadine qua. Esatto. Ma la cosa carina è che sono arrivati anche con il cablaggio e vuol dire che li colleghi direttamente alla batteria con i suoi fusibili e il suo relè e ha il suo pulsantino da accendere. Quindi non devo fare nessuna modifica all'impianto, tiro un cavo sotto e il giorno che mi stufo lo levo tutto e magari ne metto qualcosa di più serio. Quindi è abbastanza semplice. Non so dove piazzarlo, proprio perché non voglio bucare, allora ho trovato la mascherina qua che, come se faceva una volta, de ferro, e io ho già delle piastrine d'acciaio che sto provando dietro e devo dire che anche solo, non le ho ancora strette, solo puntate così è fisso. C'ha una buona inclinazione per diciamo così, illuminare l'asfalto, esatto, il manto stradale, e quindi li piazzerò così. E vediamo quanto durano, se non si svitano nel frattempo. Quindi procediamo al lavoro. Guarda che belli, regolabili. Se funzionano bene li lasceremo in descrizione, Sì, no? per 20 euro, cosa volete? Sono fatti in alluminio. E vuoi aggiungere qualcosa? No? Io non ne so niente di luci, cosa vuoi che aggiungo? Manco io. Ma perché è così scomodo? Visto che il vano batterie è interno, mi viene più facile per il pulsante, che lo faccio passare tutto sotto il cruscotto e lo metterò lì di fianco, adesso devo vedere. E faccio uscire il cavo che va direttamente ai fari, visto che ho già un passaggio con un suono ottonino in plastica, lavoro pulito. Ciao, vado sotto. Ciao, mi vedi? Quella è la cantina per te? Esatto, sono in cantina. Mi aspetto che ci siano formaggi e vini. No, sono ragni. Allora stai da solo. Allora, ho fatto passare i cavi e adesso sto facendo delle connessioni. Aveva dei suoi Faston, che sono questi connettori qua, almeno io mi ricordo che si chiamavano così, originari. E non li vado a modificare perché sui cavi, butto culo, sono giusti. E allora cosa faccio? C'ho una guaina termica che userò per iniziare a isolarli e poi vediamo, insomma, questa è l'idea. Anzi, ne metterò una doppia guaina termica. Perché uno si deve incastrare nella vita? Ecco, basta incastrarsi.
Ok, Mauri è riuscito a disincastrarsi da lì sotto e adesso andiamo a fare la prova del 9. Accendi. Sì. Buongiorno, non so se guardate la mia faccia da sonno, guardate che splendido tempo in Andalusia, sembra di essere a Milano. Per oggi unboxing, un po' strano. Famoso scagnin, bisogna alzare i piedi più alto, questo aiuta. Ben 8,50 € al cinese, però funziona. Il pezzo forte. Me l'abbiamo detto, il lavandino, stavamo aspettando, alla fine non è arrivato, come volevasi dimostrare, però girando abbiamo il nuovo lavandino, leggero, un'insalatiera. Oh ragazzi, questo qua è fatto in melamina, molto resistente, farà un buco qua, c'è anche la sua guarnizione, già bella da mettere, pagata ben 9 €. E questo qua è il sifone universale che cercherò di metterlo, e guardate un po', guarda, lo indica anche già, sapevano già che io prendevo un'insalatiera. Raccordi vari per collegare tutto quanto cosa. Questo sarà il rubinetto della doccia, molto bello, a me non mi piace, monovia, tec, il doccino nero, fashion, molto fashion. Oggi proseguiamo ad assemblare tutte le cose che c'è in testa, quindi andiamo innanzi. Vediamo se riesco ad avvitarmi in ginocchio. Buona idea. Cosa sto facendo? Questa qua è la spalletta del mobile, praticamente ho la mia mensolona dove metterò sopra il lavello e la spalla che lo sostiene, perché il peso verrà sostenuto da questa spalla e diciamo verrà agganciato sempre con una staffetta L, sono questi qua, alla parete, che è molto solida. Io adesso sto piazzando questi angolari, ovviamente sulla parte più lunga, perché così metterò in bolla, calcolerò la distanza e poi sopra ci appoggio l'altro. Molto semplice. Poi da lì andrò a fare i buchi, quando è già fissato. Sai quando hai il terrore di sbagliare, non sai bene come fare, dici ok, lavori in silenzio e quindi certe volte non riprendiamo proprio tutto. Perciò ora giro la telecamera e vediamo dove siamo arrivati. Piazzata la mobiletta, che bello, con lo stondo antigomito. Bello, ci puoi ballare la cucaraccia sopra. Ora dobbiamo vedere se ci sta quella specie di insalatiera marocchina che abbiamo preso. Bello, ci sta. Poi mi sa che metterò un po' di Sikaflex, così, perché mi piace. Momento cruciale. Sto allargando il buco poco per volta, Vediamo. Ehi Luca! Un follower! Buongiorno! Qui a vedere sul posto quello che succede. Stiamo aquí mirando lo che passa de verdad. In tempo reale. Vuoi un'anteprima? Vieni. Vieni a vedere il lavandino. Voglio vedere la tua faccia quando vedrai il nostro lavandino. Gran classe. Ho montato il disagüe, si chiama in Spagna. Scarico. Lo scarico. Con una leggera modifica ho dovuto mettere una doppia guarnizione, mettere un po' di Sikaflex, non potevo non metterla. E qua ha il suo chiudi coso automatico. Ovviamente c'è un piccolissimo spessore qua, perché normalmente i lavandini hanno una sorta di avvallamento, che è quello che va a compensare lo spessore della ghiera dello scarico. Ovviamente questo l'ho fatto io, quindi non ce l'ha. Vabbè, al massimo si asciuga con uno straccetto quelle gocce che rimangono, però insomma. Però l'insalatiera adesso è un lavandino. Che bonito eres. La vedete questa? Va lì. Devo finire. E tac, mette su. Ci stai? Beh, 1,90 ci sto. Qua è il rubinetto per aprire e chiudere la doccia.
stato il cambio dell'ora e noi dobbiamo lavorare al buio. Abbiamo la luce solo in bagno. Oh, se sbaglio, sbaglio, eh. Buco centrale per il lavandino. Buonanotte. C'è stato il cambio dell'ora, quindi saprete che giorno è oggi sicuramente. Lavoriamo anche con il buio per farvi vedere anche come sta col buio il bagno. Dai, fagli vedere che spettacolo è venuto. Lucine, piastrelle, lavandino, rubinetto della doccia, tubo della doccia un po' rigido, Vabbè. bagno, mobiletto. Mancano i tubi. Domani li faccio. Domani inizio a fare anche gli scarichi, perché mi mancano 2 rondelle che devo riuscire a capire dove trovarle. Perché siccome ho fatto la modifica al sifone, devo trovare una ghiera che aggancia sotto. Quando l'ho comprato gli ho detto: questa va bene con questa, il venditore dell'Oral Merlins, e lui mi ha detto sì, e infatti ero sbagliato. Vabbè, oggi è chiuso, quindi domani vado a cambiarlo. Però insomma siamo a buon punto. Io e i miei tubi. Sto mettendo gli N1773 a crocchi che sto facendo. Ho fatto il buco per far passare il tubo, per non stare a riverniciare, tanto comunque una parte nascosta. Gli metto nel bordo tutto il Sikaflex, ne metterò sopra anche un pochino, in caso ci fosse una perdita d'acqua non mi va a gonfiare il legno, perché qui sopra è protetto dalla vernice e dove invece abbiamo tagliato lo proteggo io. Allora abbiamo messo questo. Ma si può essere più scema? Ciao a tutti. Ah, sei messa male tu. Sentivi bene? Sì, sicuro. Interfono. Allora, stavo dicendo che ho messo queste 2 ghiere di alluminio sotto, l'ho stretto con questo raccordo e gli ho avvitato direttamente il raccordo, o meglio il sifone, al raccordo. C'ho le mani dentro il cesso. Eh sì. Mi sa che ti ci vuole lo scagnin. Avevo detto che non toccavo io. Sono sul trono reale, ok? Abbiamo prima di tutto fatto lo scarico del lavandino, finito il tubo che passa dietro e va giù, di là, e poi adesso abbiamo fissato il water. E lo scarico dell'aria. Sì, è vero, il ventolino dell'aria che tira fuori le puzzette. Puzzette? Eufemismo. Ho deciso di scegliere delle tubazioni flessibili per le vibrazioni. Se erano rigidi potevano scollarsi. In questo caso mi hanno garantito che supportano anche le vibrazioni. Vediamo. Facciamo il test dello scarico, eh? Aiuto. Allora, metti la carta sotto. Tra i 2 raccordi. Tu guarda lì e io ti do. Abbiamo riempito tutto. Vai. E quindi? Quindi vanno bene. Ok. L'accrocchio dell'accrocchio sull'accrocchio. Ieri ho sigillato una scatoletta, forse l'avevo detto in un video precedente, per, diciamo così, rendere impermeabile, per quanto io ho dei connettori al gel, che devo provare, sono nuovi, però per evitare sopra che ci vada proprio la colla, così l'acqua sopra, eventualmente viaggiando, questo rimane all'esterno. Adesso faccio un buco per far passare un cavo dove ci sarà la connessione. Per questo cavo viene all'interno, sarà quello che alimenterà a 220 la resistenza. Buongiorno, o buonasera, buon pomeriggio, non me lo ricordo. Ormai sono qui dentro da una vita, sembra un recluso. Anche il giardiniere che è passato ti ha chiesto se eri in castigo. Esatto. Cosa sto facendo? A parte che non ho la chiave, che adesso chiederò a Marina, gentilmente me la puoi passare? Che cosa? Una chiave, che devo stringere questo tubo. Di che misura? 18-17, prova, non lo so. Più grossa di questa non Tu c'è dammi niente. quella, ma tanto quella so già che non va bene. Va bene.
Ragazzi, sto cercando di recuperare i raccordi fra quelli che ho sbagliato io l'altra volta come dimensione del tubo e quelli che ci sono qua con n Faccio uno zoom. differenti misure. Ta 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 ta. Sto cercando di recuperare quelli irrecuperabili. Questo non va bene perché è piccolo, per poi fare il conto e vedere quello che mi manca e andarlo a comprare. Chi fa per sé fa per tre, ricordati. Uff, che calore! Mauri, dici cosa è venuta a fare la polizia? Ma guarda che allucinante veramente. Ci hanno praticamente segnalato, neanche denunciato, segnalato che eravamo qua accampati, Sì. quindi stazionari con le tende e collegati, rubando l'acqua del fiume? fiume, no del fiume, Del dell'irrigazione. Rio ha detto. No, dell'irrigazione, Ah, ho capito. del riego, Ah, dell'irrigazione e... Hasta luego! Dell'irrigazione e che ci facevamo la doccia in mezzo alla strada. nudi anche ha Nudi. detto. Che gente, mamma mia. Vabbè, comunque. Comunque ci hanno detto che non c'è problema, Sì, che possiamo stare. sì, infatti. Però vabbè, che vuoi che ti dica. Finiamo il prima possibile, va, così ce ne andiamo fuori di qui. Quindi, riepilogando, io sono ancora scioccata. Cioè noi ci facciamo, secondo i vicini, noi qua siamo qui agganciati all'acqua condominiale di qualcuno e ci facciamo la doccia nudi. Allora, cosa è successo? Che Mauri gli ha detto al poliziotto: no, vieni dentro a vedere. E lui ha detto: non c'è bisogno, non c'è bisogno. dentro a vedere il lavoro che ho fatto. Vieni dentro a vedere, insisto, vieni a vedere. Perché no, ho capito che qua non ci può vivere nessuno. Ok, però alla fine l'ha convinto ad entrare lo stesso e gli fa vedere tutto il camper e gli dice: guarda, qua sto facendo tutti i lavori io, il bagno è questo, l'ho finito ieri. Gli ha acceso la luce, gli ha fatto vedere il bagno, tutto orgoglioso, e lui diceva: ah sì, no, qua bisogna finire in fretta per partire, che è il suo, che è proprio la cosa da fare, la cosa sua, con un camper. Totale che anche i poliziotti sono andati via dicendo: questa gente che ci fa perdere tempo, no, state pure tranquilli. Ho detto, vabbè. Allora, io tranquillo, sono tranquillo. No, però è stato forte quando l'hai obbligato ad entrare. Lui dice: no, ho capito che qua non vive nessuno, che non si può vivere. Perché tutto il lavoro che ho fatto qualcuno lo dovrà anche vedere, no? Quasi gli diceva del canale, gli diceva: no, iscrivetevi. Cazzo, è vero, non ci ho pensato. Porca miseria. Porca miseria. Ma se tornano, sicuro che gli fa iscrivere. Sì, sicuro. Poi volevo dire, quella Ho bella... usato il Sikaflex. Ho usato il Sikaflex. Basta, dai. Sono contento, erano 2 giorni che lo usavo. Comunque volevo dirgli al poliziotto, con questa bella doccia che abbiamo, secondo lei io mi doccio fuori in mezzo sotto gli alberi nuda? Per lo spettacolo dei vicini potrebbe essere una bella cosa. Allora hanno sognato questi, non so. Guarda, secondo me ci ho lasciato andare perché vengono stanotte a vedere se ti docci. Secondo me si potevano aspettare che ti docciavi tu. Sì. Ah, è per quello, non volevano vedermi nudo. No, adesso a parte gli scherzi, poi vi rendete conto i camperisti come sono visti? Maltrattati. Male. Come, no, a parte maltrattati. Visti male dalle persone perché gli dai fastidio, loro si sono comprati la villa da 1 milione di euro, io gli ho parcheggiato davanti col camper e allora gli dà fastidio. E questa è una discriminazione allucinante e non pensavo sinceramente ci fosse qua, ma mi sto rendendo conto che io penso che chi viaggia in camper deve spostarsi ogni 2 o 3 giorni al massimo per evitare problemi, o che ti rubano, o che ti vengono a bussare alla porta perché gli dai fastidio, o che ti mandano la polizia. Quindi, vabbè, questo è. Quindi, adios, vado a siliconare, guarda qua.
è arrivato il momento. Sì, proprio quello. Ah, quale? Vieni che te lo faccio vedere. Vieni. Oh, guardami sempre qua, Qua, e adesso guarda lì. Finito. C'è un problema, bisogna provarlo. O meglio, le prove le avevo già fatte. Però ve lo faccio vedere. Per ovvi motivi, per non sporcare tutto, perché Marina se no mi fa vi faccio vedere che funziona. Anche una buona temperatura. Beh, la tanica adesso era al sole, quindi almeno 25. Per chi non ci crede, guarda, si può bere. Adesso la spengo. Possiamo essere orgogliosi di questo lavoro. Sì. Adesso ci spieghi tutto. Sì, adesso vi faccio vedere l'impianto, ve lo spiego, è semplice. Già la volta scorsa vi ho fatto vedere il disegno, adesso vi faccio vedere la realizzazione. Prima cosa, questo è il tubo che arriva dal serbatoio sotto, che vi ho già spiegato, ha un ingresso che è lo scarico della doccia, ha un riscaldatore, ha una sonda che misura il calore e ha una resistenza che scalda. Questo è quello che c'è dentro il serbatoio. Quindi noi cosa facciamo? Pompiamo l'acqua dal serbatoio, che arriva appunto dalla doccia, entra in questo primo filtro per sedimenti grossi, capelli, unghie, nasi che cadono, orecchie, robe del genere, che si può pulire, ok? Si può sia sfiatare qui sotto se c'è sabbia o roba del genere, che sia proprio smontare e pulirlo. Entra nella pompa, dove prima della pompa ha un altro prefiltro, se vuoi fare un zoom, un altro prefiltro che è simile a questo, un pochino più piccolo, viene pompato al serbatoio che mi tiene la pressione della fiamma, classico, dopodiché esce diciamo il circuito è in pressione, mi entra nei 3 filtri, 20 micro carboni attivi, 10 micro carboni attivi, 5 micro, dopodiché esce, mi passa, lo faccio io, mi passa nello sterilizzatore, questo è uno sterilizzatore a UV, che sterilizza il 99,5%, dopodiché mi esce e mi entra qui dietro e va alla doccia direttamente. Questo è sinceramente l'impianto, molto semplice. La lampada è alimentata a 220 volt con l'inverter che verrà accesa solo ed esclusivamente quando fai la doccia e tutto il resto è a 12 volt. E l'impianto semplice, funziona, adesso dobbiamo fare altri lavori, però quando inizieremo a utilizzare, a fare qualche doccia, faremo anche un'analisi e magari in un video vi darò i risultati delle analisi. Però sono già state fatte delle analisi dell'acqua da altre persone con questi filtri e risultano un'acqua pura, quindi come ho fatto vedere si può bere tranquillamente. Ragazzi, è inutile dire quanto Mauri sia orgoglioso di questo impianto, che ha fatto tutto con le sue mani. No, non è vero. E con cosa l'hai fatto? Coi piedi? Anche. Sì, beh, sicuramente insomma riuscire nell'impresa, tutti gli studi, le ricerche che ho fatto, sicuramente insomma un minimo di orgoglio ce l'ho. Però è una cosa che tutti possono fare, poi alla fine è semplice e molte volte le cose semplici sono le migliori. Visto che ci state facendo tante domande su questo progetto che abbiamo sviluppato, probabilmente potremmo fare un'altra live per spiegarvi tutte le cose che ci state chiedendo. Programmata di sera con una wifi decente di casa. Non sarà in alternativa magari il prossimo video, ma sarà infrasettimanale, diciamo così. Decideremo, ve lo comunicheremo sui vari social. Ok. E niente, dopodiché dobbiamo darci dentro con il pavimento e la cucina, perché qua non è che il bagno era l'unica cosa da fare, forse ci siamo un attimo persi i dettagli, cioè abbiamo da fare ancora un sacco di cose. Esatto. Restate collegati perché ci sono dei retroscena, delle cose divertenti che abbiamo sono successi. messo dei dietro le quinte subito dopo questi saluti, perciò ragazzi, buona visione! Ciao! Ciao. Tu non ti devi muovere da lì però. Scegliamo sempre i momenti migliori per scorreggiare. I nostri viaggi illuminati dal Signore. Dai! Che sta lassù nel cielo. Hai bisogno di me? O vai da solo sotto a No, ho sporcarti? sempre bisogno di te. Sempre io ho bisogno di te. Io non posso stare senza te. Sembra una canzone, non posso stare senza te.
Se lo lasciavi dentro adesso era solo da Ma stringere. magari rompi i coglioni. Hai scorreggiato? Ma tu! No, io non ho scorreggiato. Ma dai! Giuro che non ho scorreggiato. Dai, Pirla, guarda lì. C'è i capelli di plastica, non si bagna.